Gesù, con la tua voce, tu attirami alla tua croce. E la grazia che effondi nel mio cuore, che diventi mia operosa carità. Saziami, Gesù, con il tuo pane. Sabato 24 ottobre presso la chiesa madre del cimitero di Torre del Greco si è svolta la solenne cerimonia per il primo anniversario della targa dedicata ai marittimi defunti, donata dall'associazione Amici del Mare al cimitero di Torre del Greco. La cerimonia è stata ufficializzata dal parroco Don Ciro Scognamiglio. Come associazione Amici del Mare era presente il presidente dottoressa Angela D'Alesio, che prima della cerimonia ha rilasciato una breve dichiarazione. Allora, un anno fa l'associazione Amici del Mare ha donato alla città, per ricordare i marittimi morti, questa targa. È passato un anno, abbiamo qui il presidente Angela D'Alesio e sentiamo che cosa ci vuole dire. Io volevo innanzitutto ringraziare le autorità e le istituzioni che sono intervenute in questa giornata di ricordo e di commemorazione, gli associati, quindi gli iscritti all'associazione che sono sempre un punto di riferimento per i nostri obiettivi che stiamo perseguendo di anno in anno. Un grande grazie a Torre d'Amare, che è il nostro supporto quotidiano per tutte le operatività e le idee di progetti che stiamo portando avanti, e il ricordo e il tributo più grande a questa giornata va appunto ai nostri angeli, e io suggerisco a tutti di andare a leggere ogni tanto le parole della lapide, che sono quello che deve ricordarci appunto il nostro passato, il ricordo, l'origine di tutto, le bellissime parole appunto di questa lapide. Alla cerimonia era presente anche il capitano Ciro D'Alesio, segretario del settore marittimo della UIL Trasporti Campania. Persona sempre vicino ai lavoratori, dove gli viene riconosciuto equilibrio, sensibilità e caparbietà nell'affrontare problematiche del settore marittimo. A lui si deve riconoscere la paternità del progetto della lapide commemorativa per i marittimi defunti che si trova al cimitero di Torre del Greco. Presente anche la Capitaneria di Porto di Torre del Greco ed esponenti politici locali come Salvatore Romano, capogruppo del PD. Tanti marittimi presenti e commossi quando poi è stata recitata la preghiera del marinaio da un marittimo, Aniello Ferro. Al calar della sera, noi uomini di mare, a te leviamo, Signore, la nostra preghiera ed i nostri cuori. I vivi sulle navi, i morti in fondo al mare. Fa che la notte passi serena per chi veglia nel lavoro, per chi stanco si riposa. Fa che ogni navigante, prima del sonno, si segni col tuo segno, nel tuo amore, nel tuo perdono ed in pace con i fratelli. Fa che ogni nave conservi la sua rotta ed ogni navigante la sua fede. Comanda ai venti e alle onde di non cimentare la nostra nave. Comanda il maligno di non tentare i nostri cuori. Conforta la nostra solitudine con il ricordo dei nostri cari. La nostra malinconia con la speranza del domani. Le nostre inquietudini con le certezze del ritorno. Benedici le famiglie che lasciamo sulle rive. Benedici la nostra patria. E tutte le madri dei naviganti, che il mare unisce e non divide. Benedici chi lavora sul mare per meritarsi il pane quotidiano. Benedici chi lavora sui libri per meritarsi il mare. Benedici chi in fondo al mare attenga la tua luce ed il tuo perdono. E così sia. Dopo la cerimonia, il parroco Ciro Scognamiglio ha invitato tutti i fedeli a presenziare alla benedizione della targa ai marittimi defunti.
L'associazione, gli Amici del Mare di Torre del Greco, ringrazia tutti quelli che hanno partecipato a questa importante funzione e promette, come associazione, il suo impegno sul territorio per aiutare le famiglie dei marittimi in difficoltà. Belle parole che noi già l'anno scorso nel scoprire questa lapide abbiamo ricordato, si chiamano marittimi e van con per mare, vite di sansedine e fatica, di orgoglio e lontananze, di partenze, ritorni e speranze infinite, vite spese a dominare onde e nostalgia, con lo sguardo e la schiena dritta di chi con sacrificio serve il suo paese, frutto di terra e acqua, di orizzonti e di approdi. Umili, silenziosi, laboriosi, hanno solcato i mari di tutto il mondo con la risacca di ricordi nel cuore. Per i nostri angeli eterna la riconoscenza sconfinata, come il mare e la gratitudine di questa città patria. Amen. Il Signore sia con voi, nel cammino di onnipotente Padre, io e intorno a te. L'umanità niente io posso, niente io sono.